Grazie a tutti Allora A lavorare Mentre voi lavorate io mi diverto Bravo bravo Noi ci hanno ingaggiato ma va come è tutto strappellito Non sono ben impegnato Allora Ecco Quello è il tuo ruolo Bello Finalmente Finalmente hanno capito Il vero ruolo del Davide Panser La bandierina Ma che bello Modello Ognuno deve fare quello che è più bravo Ha trovato il suo posto nel mondo La corsa Si fa fatica E dunque guarda che bello Bravo complimenti Mi piace Allora ma cos'è voi correte? Sì sì Non lo so chi È arrivato il Mulaumar Uomo guarda Cazzo è il migliore Cioè mettetevi vicini Vieni qua Un atleta E un ex atleta Un ex il mercato Ma fa che io faccio comunque Gareggio è oggi Con le stappette Ma ci mancherebbe Rischi di vedermi arrivare anche